Siamo come la merda, io sto scendendo da qua, siamo come la merda, guardate dove siamo andati, giù le cantine di Peppe e Benevento, siamo come il Tridolo, tutti i quali. Siamo come il Silos, siamo come il Silos, siamo i cromaggi, mamma mia, Antonio, Antonio, guarda se è qualcosa, c'è anche qualcosa, metti in tasca, metti in tasca, metti in tasca, se è qualcosa vuoi anche, c'è anche una cosa di pranzo. Eh, ma l'essenza mia, non so, aspetta, non ho l'essenza, c'è anche una cosa di pranzo, ma l'essenza, ma non so, l'essenza, sì, ma ho piccolo a me l'essenza, mi ha dato l'essenza, l'essenza, l'essenza a me, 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 Io vieni che è una cosa APOLII LALALA, NAPOLII LALALALA NAPOLII LALALA NAPOLII LALALALA La malすza. ma non c'è un piccino a me ma non c'è un piccino a gioco ma non c'è un piccino a me tu sei senza me tu sei senza me come sono la sombra cassata si è buttata me buttata me finita cosa è 5 anni vado